Marciavamo con l'anima in spalla nelle tenebre lassù, ma la lotta per la nostra libertà il cammino ci illuminerà. Non sapevo qual era il tuo nome, neanche il mio potevo dir. Il tuo nome di battaglia era Pinin ed io ero Sandokan. Eravamo tutti pronti a morire, ma della morte noi mai parlavamo del futuro. Se il destino ci allontana, il ricordo di quei giorni sempre uniti ci terrà. Mi ricordo che poi venne l'alba e poi qualche cosa di colpo cambiò. Il domani era
25 aprile. Oggi celebriamo l'81esimo anniversario della liberazione dell'Italia dal nazifascismo e l'80esimo anniversario della nascita della nostra Repubblica e del primo voto alle donne, ricordando le 21 madri costituenti. Leggo ora la motivazione del conferimento della medaglia d'argento al valor militare alla città di Vado Ligure. Con decreto presidenziale numero 2063, datato 16 luglio 2018, è stata concessa la medaglia d'argento al valor militare al comune di Vado Ligure con la seguente motivazione. Già all'indomani dell'8 settembre 1943, la popolazione di Vado Ligure iniziava una strenua e fiera lotta alle forze nazifasciste, che rapidamente si concretizzava nell'organizzazione di formazioni armate, dapprima distaccamenti, poi confluiti nelle brigate partigiane, ispirate a fulgidi esempi di cittadini coraggiosi. Donne e uomini di Vado sostennero con generosità e abnegazione assolute, a rischio delle loro stesse esistenze, i volontari operanti nelle montagne dell'entroterra. L'indomita opposizione all'oppressore e l'adesione di massa agli scioperi nelle fabbriche, manifestatesi ancor prima dell'armistizio, costituirono esempio e sprone per l'intera provincia. Niente riuscì a piegare i suoi cittadini, né la repressione feroce, né le incursioni aeree devastanti dirette alle fabbriche ma che colpirono disastrosamente l'abitato, né gli efferati rastrellamenti perpetrati con soverchio impiego di forze a cui, magnificamente, i volontari reagirono con mirabili e temerarie azioni, spesso a prezzo della vita. Il prodigo contributo di sangue offerto, le deportazioni da cui molti non tornarono e le devastazioni immani testimoniano alle future generazioni il coraggio indomito, l'ostinazione irriducibile e la generosità corale di un intero popolo nella dedizione ai più alti valori di libertà e giustizia. Vado Ligure, 8 settembre 1943, 25 aprile 1945.
gli onori ai caduti con la deposizione della corona. Ringrazio e saluto le presenze militari e civili che ci rappresentano. Ringrazio le associazioni con i loro rappresentanti, il nostro presidente onorario. Ringrazio e saluto le 21 donne rappresentanti del nostro territorio di Ampi a ricordare insieme a questa bella piazza le donne della Costituente. Il prossimo intervento è di Sergio Verdino, presidente Ampi Valle di Vado. La festa della Repubblica, la festa della Costituzione, la festa della libertà. Oggi festeggiamo con onore le 21 madri della Costituente, però voglio fare un piccolo inciso. Fuori dei canoni, e io direi che di 21 madri ce ne sono state molte di più, molte donne che si sono date a fare le staffette, che hanno contribuito per la resistenza, e per questo fatto io vorrei raccontare qualcosa di inedito che mi è stato detto un mese fa da una figlia di un partigiano, e questo fatto dice che suo papà e un altro partigiano, dopo 2 giorni che non mangiavano, erano indeboliti, avevano freddo e fame, capitano vicino a una casa dove si vede la luce, bussano, entrano e trovano una mamma che prepara cena per i suoi familiari, per i suoi figli. Ha cotto patate e radici, detto in dialetto patate e radice. Questi sono 2 giorni che non mangiano
li fa sedere a tavola e gli offre questa cena povera, condito con un olio abbastanza rancido, ma non c'è nient'altro. Mangiano, si sostengono e poi si addormentano, sono stanchi. Finita la guerra, entrambi vogliono di nuovo mangiare quella portata, ma dicono che nelle nuove portate non avevano più trovato quel gusto che era fatto di fame. Ecco, ho voluto raccontare questo fatto fuori dai canoni perché qualcuno di voi possa andare a casa e raccontarlo alla famiglia. È un fatto vero raccontato dalla figlia di un partigiano. Allora, considerato che sono le 21, le mamme, io dico che con questa sono 22 e chissà quante altre in questa regione, nelle regioni a noi vicine, il Piemonte, la Lombardia, il Veneto, chissà quante mamme. E il mio augurio è che ci ricordiamo anche di queste e che la resistenza era anche loro. Noi purtroppo ce ne siamo dimenticati per troppo tempo. Buona giornata. Ora prende la parola Fabio Gilardi, sindaco di Vado Ligure. Buongiorno a tutte voi e a tutti voi. Un caro ringraziamento davvero per la partecipazione, un saluto alle autorità civili, militari e soprattutto un ringraziamento alle rappresentanti delle associazioni che mi hanno preceduto. Hanno raccontato momenti delicati della nostra storia, della nostra democrazia e proprio oggi è proprio questo quel valore che vogliamo ricordare. Oggi celebriamo la festa della liberazione, celebriamo una data che appartiene alla storia del nostro paese, ma che appartiene al nostro presente e soprattutto al nostro futuro. Il 25 aprile è il giorno del ricordo, della fine dell'oppressione, della guerra e della dittatura. È il giorno in cui l'Italia ha ricominciato a respirare, è il giorno in cui donne e uomini, spesso giovanissimi, decisero che la libertà valeva più della paura, che la dignità valeva più del silenzio, che il coraggio valeva più della rassegnazione. E qui, nella nostra Vado Ligure, queste parole hanno un significato ancora più forte. Il nostro territorio è stato ed è una fucina di attività, di economia, di industria, di fabbriche, di operosità. Terra di mani che costruiscono, terra di famiglie che hanno fatto sacrifici, di persone che hanno creduto nel valore del lavoro come strumento di emancipazione. Ma è stato anche terra di resistenza, oggi è la dimostrazione. Terra di donne e uomini che non si piegarono. Terra che ha saputo unire la fatica quotidiana con il desiderio profondo di giustizia, diritti e libertà. Ed è proprio questo il messaggio che vorrei trasmettere oggi. Vi invito a una riflessione, sul quale ho riflettuto in questi giorni, guardando anche al tempo che stiamo vivendo. Un pensiero maturato proprio nei giorni scorsi insieme a Lampi, visitando le nostre fabbriche, i luoghi di lavoro e di vita, dove ancora oggi troviamo cippi e lapidi, che ricordano uomini deportati, segni silenziosi ma potentissimi, che ci riportano allo strazio di tante famiglie, delle donne, delle madri, delle mogli, dei figli, che attendevano il ritorno dei propri cari dal lavoro e che invece conobbero l'angoscia dell'assenza, del dolore e dell'incertezza. La resistenza non appartiene solo ai libri di storia, non viene soltanto nei monumenti, nelle lapidi, nelle cerimonie. La resistenza deve diventare cultura viva. Cultura del rispetto, cultura della partecipazione, cultura del confronto civile, cultura del senso del dovere, cultura della libertà unita alla responsabilità. Perché senza responsabilità la libertà si svuota, senza rispetto la democrazia si indebolisce, senza memoria il futuro perde direzione. E proprio oggi quel futuro ci interpella con forza. Viviamo in un tempo segnato da tensioni internazionali, guerre civili e lontane, instabilità economica. La libertà non è mai comoda, va custodita, difesa, meritata ogni giorno. Cari tutti voi, onorare chi ci ha preceduto, continuare la loro opera
Dobbiamo farlo non soltanto con le parole, ma con i comportamenti, con gli impegni che ci hanno distinto anche nella storia, con il senso civico, con la correttezza, con la capacità di sentirci comunità, proprio quei valori che hanno portato la liberazione e l'attribuzione della medaglia d'argento al valor militare alla nostra comunità. Da Vado Ligure, terra di lavoro, dignità, oggi salva un messaggio semplice e forte: vogliamo una società più giusta, più unita, più libera, una società capace di crescere senza perdere umanità. Questo è il modo più vero per celebrare la liberazione, insieme a ricordo vivo, forte del passato, fucina culturale indelebile e oggi più che mai necessaria. Viva il 25 aprile, viva Vado Ligure, viva la Resistenza, viva la Repubblica! Portata avanti con amore di questo Paese, per la dignità umana e per un futuro migliore. Scegliemmo di non restare spettatori di fronte all'ingiustizia, di rifiutare la dittatura per costruire quella che sarebbe diventata la Repubblica fondata sulla Costituzione. E sono contento che oggi venga esaltato, specialmente per il ruolo delle donne, sia le madri costituenti, sia le tantissime donne che in vario modo, come staffette, come partigiane, come come partigiane combattenti o come partecipanti alla resistenza civile, contribuirono alla conquista della libertà. A loro un grande grazie e un ricordo appassionato a voi qui presenti, un grazie per la partecipazione numerosa a questa ricorrenza che dobbiamo sempre onorare e mai dimenticare. Viva la Resistenza, viva la libertà! Buon 25 aprile a tutti! Con attenzione dei migranti all'estero per tutelarli e consentire il loro futuro rientro in Italia. Per questo fondai l'Associazione Nazionale Famiglie Migrate, l'ANFE, per il riconoscimento dei diritti dei cittadini emigrati, tra cui il diritto di voto all'estero e la possibilità di ricongiungimento delle famiglie. Colpa loro soffrivano la fame in Italia. Venni condannata a 18 anni di carcere, che utilizzai leggendo classici, testi di economia, politica e storia. Dopo 8 anni di carcere seguì il confino a Ventotene, sino alla caduta del fascismo. Continuai la lotta partigiana in azione da combattente, per cui fu insignita la Croce di Guerra al valor militare. Bianca Bianchi, antifascista, anche io scelsi di essere partigiana. In vista delle votazioni del 2 giugno 1946 mi fu proposto dal partito di firmare una lettera di dimissioni in bianco a favore di esponenti maschili del partito, ma io rifiutai. Come capolista ottenni un grande numero di preferenze, ottenni il doppio dei voti di Sandro Pertini e entrai di diritto tra le madri costituenti, ricoprendo la carica di segretario della presidenza. Dopo quella prima legislatura non fui più rieletta e mi dedicai alla scuola pubblica, fondando la Scuola d'Europa. Rientrai in politica 20 anni dopo, come consigliera comunale, poi vice sindaco e infine assessore alle questioni legali e affari generali a Firenze. FUCI, Federazione Università Cattolica Italiana. Pubblicai saggi scolastici, fui particolarmente attiva nei circoli universitari, dove ho sviluppato il mio antifascismo, prendendo una dura posizione contro gli insegnanti che incantavano i meriti del fascismo. Durante la Resistenza feci la staffetta partigiana nelle Fiamme Verdi e aiutai molti ebrei a raggiungere la Svizzera. Scrissi molto in quel periodo con lo pseudonimo di Penelope. Entrai in Parlamento come deputata, mi occupai di scuola, difendendo in assemblea il pluralismo e la libertà di insegnamento. Mi prodigai per assistere sfollati, donne e bambini. Nel 1945 partecipai al primo comitato provinciale della Democrazia Cristiana di Trento, sottolineando che per la prima volta le donne avevano voce.
Una volta eletta, rimase in Parlamento dal 1946. Richter, antifascista, cattolica, presidente della Federazione delle Università Cattoliche Italiane. Mi occupai di emancipazione femminile e sostenne la proposta di legge della mia collega Angela Merlin. Mi chiamo Filomena Delli Castelli, antifascista. Durante la Resistenza ho fatto una scelta precisa: non restare a guardare. Sono stata crocimessina, ma ho anche fatto propaganda clandestina, rischiando in prima persona, ogni giorno. Ho fatto parte della Federazione Università Cattoliche Italiane. Ad impegnarmi nella lotta fino alla liberazione. Il 2 giugno 1946, con l'elezione dell'Assemblea Costituente, ricevetti il regalo più bello per il mio 30° compleanno. Mi impegnai per la parità di genere nei gruppi femminili del PCI, diressi Noi Donne e contribuì a fondare l'UDI, Unione Donne Italiane. Mi occupai dell'emancipazione delle donne sarde e organizzai i treni della felicità. Diventai dirigente della Federazione Università Cattoliche Italiane, dove conobbi molte persone che in seguito avrebbero avuto un ruolo importante. Sono Angela Maria Guidi. Nel 1921 fondai il Comitato Centrale per la Cooperazione e il Lavoro Femminile. Nel 1924 vinsi un concorso presso l'Ispettorato del Lavoro, ero stata l'unica donna a partecipare. Durante la guerra ospitai a casa il Comitato di Liberazione Nazionale, organizzai aiuti per i fuggiaschi e i perseguitati e mi dedicai alla formazione politica delle donne. Nel 1945 entrai a far parte con altre 12 donne della Consulta Nazionale, un organo non elettivo che operò con funzioni consultive dal 25 settembre 1945 al 1 giugno 1946. Qui tenni il primo discorso di una donna in un'assemblea democratica nazionale. Rivendicavo l'impegno femminile nella ricostruzione del paese. Fui applaudita e dissi: non un applauso per la mia persona, ma per me, quale rappresentante delle donne italiane che hanno combattuto e sofferto e che ora per la prima volta partecipano alla vita politica del paese. Famiglia socialista, antifascista, mi iscrissi al Partito Comunista e presi parte alla Resistenza come staffetta. Diventai responsabile del gruppo di difesa della donna. Terminata la guerra, svolsi attività sociali e assistenziali nell'Unione Donne Italiane. Con l'elezione a consigliera comunale a Reggio Emilia nel 1946, iniziai la mia carriera politica. Mi chiamo Teresa Mattei Chicchi. La mia lotta al fascismo iniziò che avevo solo 16 anni. Approfittando del mio viso infantile, consegnavo documenti ai partigiani. Partecipai senza paura ad azioni di sabotaggio. Venni espulsa da tutte le scuole d'Italia quando protestai per l'esclusione dei miei compagni ebrei e destinata alla fucilazione, ma riuscii a fuggire. Sono Angelina nel 1926. Fui estromesso dall'insegnamento poiché mi rifiutai di prestare giuramento al fascismo. Mi arrestarono 5 volte, mi mandarono al confino. Entrai ad ora nella resistenza milanese. Mi impegnai affinché nell'articolo 3 venisse scritto senza distinzione di sesso. Il mio nome resterà legato alla legge 75 del 1958. Angela Minella, mi occupai di giustizia sociale e rimasi attiva politicamente per tutta la vita. Scelsi di fare la partigiana e lo fui per sempre. Nel marzo del 1946 fui eletta consigliere in Comune a Savona e nel giugno dello stesso anno fui eletta membro dell'Assemblea Costituente. Mi chiamo Rita Montagnana, partecipai alla guerra civile di Spagna, mi occupai di organizzazione femminile nel PC, fui tra le fondatrici dell'Unione Donne Italiane, UDI, e mi impegnai affinché il diritto di voto alle... Maria Nicotra. Durante la guerra lavorai come crocerossina, insignita con la medaglia d'oro al valore civile. Dopo la stesura della Costituzione rimasi in Parlamento dal 1948 al 1950.
Mi chiamo Teresa Noce, nome di battaglia è Stella. Cominciai a lavorare a 6 anni consegnando il pane e lavorando in una stireria. Sono riuscita a studiare leggendo i libri che mi prestavano durante la pausa di lavoro. Partecipai alla guerra civile spagnola e alla resistenza francese e venni deportata nei campi di sterminio. Feci parte della commissione dei 75. Sono Ottavia Penna. Fui la prima e unica donna ad essere candidata a capo provvisorio dello Stato. Per compilare la scheda anagrafica, evidentemente pensata al maschile, corressi un po' stizzita la parola moglie con la parola marito nel campo dedicato al coniuge. Durante il fascismo sottraevo il grano destinato al mercato nero per distribuirlo ai poveri, con il rischio di farmi arrestare. Sono Elettra Polastrini, nacqui in una famiglia antifascista e nel 1934 espatriai in Francia. Partecipai alla guerra civile spagnola, ma al ritorno in Francia fui arrestata e deportata. Poi fui confinata a Rieti a casa di parenti per le mie delicate condizioni di salute. Ma nonostante la sorveglianza ripresi clandestinamente l'attività politica. Venni eletta con più di 5.000 voti di Mi chiamo Maria Maddalena Rossi, da sempre antifascista. Feci parte di un gruppo di lotta clandestina. Mi occupai del soccorso rosso, fui arrestata e condannata al confino. Mi occupai di politiche femminili con l'UDI. Mi chiamo Vittoria Titomanglio, feci parte dell'associazionismo cattolico e mi impegnai per promuovere l'istruzione delle lavoratrici e dei lavoratori. Oltre ad essere segretaria provinciale dell'ACLI, Associazione Cattolica Lavoratori Italiani, feci parte del Consiglio nazionale del movimento femminile della DC. Rimasi in Parlamento a lungo, per ben 20 anni. La cerimonia è conclusa. Vi ringraziamo molto per la vostra presenza e per la partecipazione. Le celebrazioni proseguono a Sant'Ermete con il corteo per le vie della frazione. Il ritrovo è presso l'SMS Diritto e Doveri alle 15:30. Viva il 25 aprile, viva la Resistenza, viva la libertà e viva la Costituzione. Lo avrai. Camerata Kesserling, il monumento che pretendi da noi italiani. Ma con che pietra si costruirà? A deciderlo tocca a noi. Non coi sassi affumicati dei borghi inermi straziati dal tuo sterminio. Non con la terra dei cimiteri, dove i nostri compagni giovinetti riposano in serenità. Non con la neve inviolata delle montagne, che per 2 inverni ti sfidarono. Non con la primavera di queste valli, che ti videro fuggire, ma soltanto col silenzio dei torturati, più duro di ogni macigno. Soltanto con la roccia di questo patto, giurato fra uomini liberi, che volontari si adunarono per dignità e non per odio, decisi a riscattare la vergogna e il terrore del mondo. Su queste strade, se vorrai tornare, ai nostri posti ci ritroverai, morti e vivi con lo stesso impegno, popolo serrato intorno al monumento che si chiama ora e sempre Resistenza. Buon 25 aprile a tutti. Nelle tenebre lassù, ma la lotta per la nostra libertà, il
cammino.